Sono giovani, bravi e simpatici, di spettacoli con il loro genere a cappella, voce allo stato puro, senza l'ombra di uno strumento musicale. All'estero ne hanno già fatti tanti. Le loro ugole sono state apprezzate dalla Slovenia all'Albania, da Monte Carlo alla lontana Taiwan, ma il tour che domenica li porterà in Arabia Saudita, a due passi dalla Mecca, ha un sapore tutto nuovo. Loro sono in mezzotono tre uomini e due donne, baresi puro sangue, che nella terra di Maometto, in uno show a base di musica, gag e battute, proporranno il meglio del loro repertorio. Evergreen, come a Città e Pulecenella, Tuvo fa l'americano e Buonasera signorina, ma anche canzoni in dialetto barese. Non so se saremo i primi baresi a cantare in dialetto a soli 80 chilometri dalla Mecca, ci fa tanto onore, tanto piacere, insomma speriamo che tutto vada bene. A dialogare con il pubblico ci penserà Marco Giuliani. L'arabo è arabo per antonomasia, ma per il poliglotta del gruppo non c'è nessun problema. Salamu alaikum wa rahmatullah, seidati, seidati, siettumbil khairi ma salami mezzotono. Ah ecco, quindi conoscete anche l'arabo e siete a posto allora. Io non ho capito quello che ho detto, questo deve essere chiaro, infatti speriamo di non sbagliare e di non dire delle cose compromettenti. Due le donne dei mezzotono, Daniela Desideri e Francesca Leone, la più grande, anzi la nonna del gruppo. La difficoltà maggiore è l'intonazione, appunto, perché non avendo riferimenti come una tastiera, una base di pianoforte, eccetera, ovviamente dobbiamo affidarci a noi stessi, quindi mantenere l'intonazione è davvero difficile. La loro forza sta tutta nell'amicizia. Fabio è nervoso, Marco è chiacchierone, Daniela è una bongustaria come me e Andrea è soprannominato la tenda ignora che al momento è impossibilitato, perché qualunque cosa proponiamo insomma tra noi, lui è sempre un po' così negativo, diciamo, nel dover dare un suo giudizio. E a te invece come ti chiamano? La nonna! Buonasera signorina, buonasera signorina, buonasera signorina, kiss me goodnight, goodnight!